nascondere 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 angolo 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 città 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 partire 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 inquinare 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 posare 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 consigliare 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 friggere terra qui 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 nascondere nascondere angolo angolo città città partire partire inquinare inquinare posare posare consigliare consigliare friggere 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 terra terra qui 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 modificare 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 nuvoloso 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 sopravvivenza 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 Sentire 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 Roccia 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 Nebbioso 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 Coraggioso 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 Mettere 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 Costruzione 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 Modificare Modificare Nuvoloso Nuvoloso Dai un'occhiata Dai un'occhiata Sopravvivenza Sopravvivenza Sentire Sentire Roccia Roccia Nebbioso Nebbioso Coraggioso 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 Mettere Mettere Costruzione Costruzione Servizio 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 Signore A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Moglie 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 Passato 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 Tutti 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 Bere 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 Ciotola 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 Classe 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 Servizio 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 Signore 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 A buon mercato A buon mercato Ciotola Boon Ciotola Ciotola Connect Ciotola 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 Ritual bere ciotola classe classe perché mentre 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 regina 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 vendere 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 noi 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 torta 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 ufficio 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 benvenuto coda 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 pianta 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 ma mais ma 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 regina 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 vendere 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 noi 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 torta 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 ufficio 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 spazio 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 immaginare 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 elettronico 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 cura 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Quartiere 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 Forbici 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 Rettangolo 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 Sottrarre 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 Elettrico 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 Quartiere Forbici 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 Rettangolo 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 Sottrarre sottrarre elettrico elettrico ambiente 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 indiano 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico isola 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 scorta nevoso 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 Ambiente Ambiente Indiano Indiano Giro turistico Giro turistico Isola Giocare Giocare Asia Asia Significare Significare La minestra La minestra Scorta Scorta Nevoso Nevoso Essere d'accordo Essere d'accordo Opinione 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 Veicolo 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 Dimenticare FAMOSO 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 MERCATO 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 INTRODURRE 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 RICICLARE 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 PECCHINO TACCHINO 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 ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO FAMOSO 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 MERCATO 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 INTRODURRE INTRODURRE RICICLARE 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 TACCHINO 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 PIANISTA PIANISTA VENTOSO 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 tigre a a a a medicina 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 volontario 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 Rilassare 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 Palla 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 Astuccio Il giro Il giro Il giro Il giro Sembrare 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 Ventoso Ventoso Tigre Tigre A A A Medicina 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 Volontario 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 Rilassare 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 Il giro Il giro Il giro Sembrare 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 Futuro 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 Miele. Lieto. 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 Rallegrare. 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 Sicuro. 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 Ingegnere. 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 Capo. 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 Chiaro. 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 Nel. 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 Sussurro. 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 Futuro. Futuro. Miele. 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 Sicuro. Ingegnere. Ingegnere. Capo. Capo. Chiaro. Chiaro. Nel. Nel. Sussurro. Sussurro. Suggerire. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Vero. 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 Riga. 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 Clic. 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 Comunicare. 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 Buio. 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 Luce. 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 Lato. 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 Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Suggerire Suggerire Al di fuori Al di fuori Vero? Vero? Riga Riga Clic Clic Comunicare Comunicare Buio Buio Luce Luce Lato Lato Taglio di capelli Taglio di capelli Secchio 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 Collegare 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 Genere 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 Generalmente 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 avvocato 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 violento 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 scuotere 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 nato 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 fallire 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 elemosinare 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 secchio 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 collegare collegare gener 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 generalmente avvocato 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 violento violento scuotere nato fallire elemosinare nuovo nuovo dipingere dipingere madre pagare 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 tenere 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 principale principale fratello fratello obbedire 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 mostrare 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 nuovo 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 dritto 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 pagare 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 tenere tenere principale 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 mostrare mostrare far cadere far cadere far cadere far cadere bisogno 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 aereo aereo gettare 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 per cento per cento per cento per cento per cento per cento parete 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 calendario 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 temperatura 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 perdere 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 intelligente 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 far cadere far cadere far cadere bisogno bisogno aereo aereo gettare gettare percento percento cil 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 totale ped cil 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 e intelligente difficile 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 selvaggio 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 posto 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 i soldi i soldi i soldi i soldi conservare conservare biglietto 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 uo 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 assente assente ragazzo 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 impressionare difficile difficile selvaggio selvaggio posto posto i soldi i soldi conservare conservare biglietto biglietto uovo uovo assente assente ragazzo ragazzo impressionare impressionare autista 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 cuore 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 plastica qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta bene lento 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 ordine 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 solido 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 combattimento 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico autista autista cuore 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 plastica plastica qualche volta qualche volta qualche volta bene bene lento lento Ordine Ordine Solido Solido Combattimento Combattimento Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sopra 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 Divertente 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 Cartolina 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 Bloccare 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 insieme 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 e e e e incontro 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 scoprire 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 giallo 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 blu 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 La blu e incontro incontro scoprire scoprire giallo giallo blu blu amico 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 strada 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 durante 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 macchina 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 posta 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 pericoloso pericoloso dolorante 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 appena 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 saltare saltare vincere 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 strada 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 durante macchina e diciamo santa dolorante appena appena saltare saltare vincere vincere arriso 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 piovoso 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 ancora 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 proprio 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 tu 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 strano strano proprietario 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 Notte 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 Diligente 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 Banca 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 Riso Riso Piovoso Piovoso Ancora Ancora Proprio Proprio Tu Tu Strano Stano Proprietario Proprietario Notte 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 Diligente Diligente Banca Banca Direttore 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 Sito web Sito web Sito web Sito web Sito web Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Fretta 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Dio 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 Insetto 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 Esame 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 Fortunato Fortunato Giro Giro Direttore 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 Fretta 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 Me stessa me stessa Dio Dio insetto insetto esame esame fortunato fortunato giro giro raggiungere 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 casco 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 gamba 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 permettere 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 Negozio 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 Attraverso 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 Mite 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 Favola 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 Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Onesto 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 Raggiungere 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 Casco Casco Gamba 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 Attraverso. Mite. Mite. Favola. Favola. Space Shuttle. Space Shuttle. Onesto. Onesto. Orecchio. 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 Avere. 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 Classico. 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 Caldo. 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 Kikola. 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 Informazione. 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 Scienziato. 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 Artista. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. Come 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 Orecchio Orecchio Avere Classico Classico Caldo Caldo Che cola Che cola Informazione Informazione Scienziato Scienziato Artista Artista A partire dal A partire dal Come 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 Impostato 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 Banana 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 come grafico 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 importa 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 chiesa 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 salutare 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 caccia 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 debole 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 cielo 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 caccia impostato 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 banana Banana Come Come Grafico Grafico Importa Importa Chiesa Chiesa Salutare Salutare Caccia Caccia Debole Debole Cielo Cielo Messaggio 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 Povero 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 Prestare Vacanza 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 Sapone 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 Neve Giù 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 Tupazzo Tupazzo Presto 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 messaggio povero prestare vacanza personaggio sapone giù pupazzo di neve pupazzo di neve presto presto soleggiato intelligente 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 bottegaio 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 aquilone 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 lontano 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 fatto sinistra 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 altro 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 pieno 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 Capitale Telescopio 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 Intelligente Intelligente Bottegaio Bottegaio Aquilone Aquilone Lontano Fatto Fatto Sinistra Sinistra Altro Altro Pieno Pieno Capitale Capitale Telescopio Telescopio Totale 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 Viaggio Corridore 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 Ragionare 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 Galleggiante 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 Attore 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 Assonnato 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 Soldato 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 Squillare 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 Biblioteca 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 Totale Viaggio Viaggio Corridore Ragionare Galleggiante Galleggiante Attore Attore Assonnato Assonnato Soldato Soldato Squillare Squillare Biblioteca Biblioteca Salvare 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 Ciclo Fa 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 Asciutto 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 Presto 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 Traffico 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 Morbido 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 Domanda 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 Fuoco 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 Salvare Salvare 250 Modale Perfone Mojest Cinco Geote Acciuto ungen Mastimulus Presto Traffico Traffico Cercare Cercare Morbido Morbido Domanda Domanda Fuoco Fuoco Cavallo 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 Hanke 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 Per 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 Nebbia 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 Luminosa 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 Ricco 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 Avanti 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 Rosa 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 Nube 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 Danno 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 Cavallo Cavallo Hanke Hanke Per Per Nebbia Luminosa Ricco Avanti Avanti Rosa Rosa Nube Nube Danno Danno Programmatore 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 Cerchio Cane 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 Cameriere Ghiillo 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 Forte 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 Nulla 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 Pochi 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 Ridere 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 Presidente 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 Cerchio. Cane. Cane. Cameriere. Cameriere. Ghiglio. Ghiglio. Forte. Forte. Nulla. Nulla. Pochi. Pochi. Ridere. Ridere. Presidente. Presidente. Combattente. Combattente. Combattente Combattente Itinerario? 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 Essere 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 Bianca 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 Poesia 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 Su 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 Grande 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 Angelo Hangelo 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 Internet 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 Mezzo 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 Combattente Combattente Itinerario? Itinerario Itinerario Estero Terenario Essere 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 Bianca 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 su grande grande angelo angelo internet internet mezzo mezzo dentista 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 metà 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale bello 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 davanti drago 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 orgogli orgoglioso orgoglio orgoglioso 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 credere Credere Rapporto LUCI DEL SOLE DENTISTA DENTISTA METÀ METÀ DAVANTI DRAGGO DRAGGO ORGGLIOSO ORGGLIOSO CREDERE CREDERE RAPPORTO RAPPORTO LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE FERROVIA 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 LUNGO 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 COSTOSO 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 RACCOGLIERE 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 RIFIUTO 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 nessuno febbre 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 pesse porto pesse porto pesse porto pesse porto segreto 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 ferrovia ferrovia lungo lungo costoso costoso raccogliere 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 nessuno nessuno febbre febbre pesse porto pesse porto pesse porto segreto segreto lezione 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 punto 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 stupefacente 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 rumore Rumore. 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 Taglia. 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 Pasto. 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 Promemoria. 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 Inventare. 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 Simpatico. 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 Manifesto. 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 Punto. Stupefacente. Stupefacente. Rumore. Rumore. Taglia. Taglia. Pasto. Pasto. Promemoria. Promemoria. Inventare. Inventare. Simpatico. Simpatico. Manifesto. Manifesto. Piangere. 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 Albero. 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 Stasera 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 Vedere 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 Impiegato Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Ricorda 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 Tavola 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 Diventare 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 Venire. Piangere. Piangere. Albero. Albero. Stasera. Stasera. Vedere. Vedere. Impiegato. Impiegato. Centro commerciale. Centro commerciale. Ricorda. Ricorda. Tavola. Tavola. Diventare. Diventare. Venire. Venire. Popolare. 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 Freddo. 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 Ape. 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 Buco. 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 Scegliere. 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 Veloce. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Animale. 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 Animale Cucinare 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 Bruciare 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 Popolare Popolare Freddo Freddo Ape Ape Buco Buco Scegliere Scegliere Veloce Veloce La neve La neve Animale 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 Cucinare Cucinare Bruciare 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 Nelle vicinanze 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 evento solitario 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 luna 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 sicurezza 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 obiettivo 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 vestito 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 scivolare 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 maglietta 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 Storico Nelle vicinanze Evento Solitario Luna Sicurezza Obiettivo Obiettivo Vestito Vestito Scivolare Scivolare Maglietta Maglietta Storico Storico Catturare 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 Esempio Giocattolo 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 Fortuna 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 Gola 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 Studia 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 Catturare Marrone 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 Inviare Inviare Ascolta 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 Catturare Catturare Esempio Esempio Giocattolo Fortuna Fortuna Gola Gola Nome Nome Studia Studia Marrone Marrone Inviare Inviare Ascolta Ascolta Passaggio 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 Accadere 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 Museo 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 Marcatore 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 Maschio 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 Tredici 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Eccellente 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 Già Già Un altro Un altro Un altro Un altro Passaggio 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 Accadere Accadere Museo Museo Dr Marche Scolio Car Spiore Scolio Mari Ma Cartone animato. Eccellente. Eccellente. Già. Già. Un altro. Un altro. Costruire. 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 Attività. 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 Perdere. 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 Scienza. Mossa. Scienza. Scienza. Mossa. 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 Tomba. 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 Natura. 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 Invitare. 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 Spingere. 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 Pianeta. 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 Costruire. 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 Attività. Attività. Perdere. Perdere. Scienza. Scienza. Mossa. Mossa. Tomba. Tomba. Natura. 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 Invitare. Invitare. Spingere. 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 Pianeta. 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 Ritorno. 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 Speciale. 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 Importante. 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 Ciao Porta fortuna Porta fortuna Porta fortuna Porta fortuna Salute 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 Fumo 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 Alimentazione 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 Differenza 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 Mattina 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 Ritorno RITORNO SPECIALE SPECIALE IMPORTANTE IMPORTANTE CIAO CIAO PORTAFORTUNA PORTAFORTUNA SALUTE SALUTE FUMO FUMO ALIMENTATIONE DIFFERENZA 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 MATTINA MATTINA GRAZIE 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 SCIARE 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 PREFERITO PREFERITO RISPETTO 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 MAESTRO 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 SEMPLICE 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 FRESCO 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 Grazie. Grazie. Sciare. Sciare. Preferito. Preferito. Rispetto. Rispetto. Senza. Senza. Straniero. Straniero. Scusa. Scusa. Maestro. Maestro. Semplice. Semplice. Fresco. Fresco. Semplice. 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 Grazie a tutti